L'assessore ai lavori pubblici del comune di Agrigento, Gerlando Principato, comunica che è stata avviata la procedura aperta ai sensi della legge 3623 per l'affidamento dei lavori di manutenzione straordinaria della copertura del Teatro Pirandello, un intervento fondamentale per la messa in sicurezza dei luoghi simbolo della nostra identità culturale. Dopo mesi di progettazione, afferma l'assessore Principato, pareri, autorizzazioni e approvazione, adesso si entra nella fase operativa vera, cioè la gara pubblica che porterà all'apertura del cantiere. Un intervento strutturale importante. L'importo dei lavori è previsto di 508.529 euro, di cui 325.000 circa soggetti al ribasso, 183 oneri di sicurezza non ribassabili. La procedura è pubblicata con scadenza delle offerte entro il 26 febbraio 26, segno che il percorso amministrativo procederà con tempi certi e trasparenti. Non è soltanto una gara d'appalto, afferma l'assessore Principato, è una risposta concreta a un problema che la città conosce da troppo tempo: infiltrazioni, degrado, rischi per strutture e decorazioni. Con questi lavori si interviene in modo definitivo sulle coperture della torre scenica della platea, degli ambienti di servizio, restituendo finalmente sicurezza, funzionalità. Come assessore ai lavori pubblici provo una soddisfazione particolare perché questo risultato non nasce da annunci ma da atti, passaggi, tecniche, delibere, autorizzazione, insomma un lavoro quotidiano. Tutelare il Teatro Pirandello significa, afferma l'assessore, la memoria e il futuro di Agrigento. Chi come tanti di noi ha vissuto anche fuori città sa quanto valore abbiano i luoghi che raccontano la nostra storia e proprio per questo sentiamo ancora di più il dovere di conservarli e migliorarli. Questo intervento è un segnale chiaro: Agrigento crede nella cultura, nella qualità degli spazi e nella crescita della propria comunità. Adesso incrociamo le dita, andiamo avanti con determinazione, affermando che un altro impegno è stato mantenuto, un altro passo avanti per la nostra città.